La Campania sarà una delle grandi protagoniste alle giornate dell'economia e del mare, in programma a Gaeta dal 19 al 21 ottobre. Al Salone Nautico di Genova, nello spazio espositivo di Assonat, si è tenuta la conferenza stampa di presentazione della 3 giorni volta a potenziare l'approdo laziale e a incrementare l'occupazione sul territorio. Sono molte le imprese intervenute alla Convention Ligure, molte dalla Campania, e che ha visto come relatori il commissario della Camera di Commercio di Latina e dell'azienda speciale per l'economia del mare, Mauro Zappia. Il sistema, quindi in particolare del Lazio, delle Camere di Commercio, vuole in questa occasione dare supporto alle imprese con quella che è la novità principale. Il rapporto è una snocciolatura di dati e di strumenti di misurazione. Verranno studiati da professori della LUIS, della Sapienza e anche di Roma 3. Verranno sottoposti per le valutazioni ai vari decisori politici che saranno presenti, ma saranno sottoposti alle imprese che sono state invitate a partecipare, come, e questa è la novità, organizzando un incoming. Il presidente nazionale di Assonat, Luciano Serra, ha focalizzato l'attenzione sulla riforma delle concessioni demaniali e la presentazione del codice della nautica che interessa molto le nostre coste campane. Questo ci deve rendere orgogliosi come Assonat di essere presenti a Gaeta, ma anche di essere propositivi per gli argomenti trattati. Come ho anticipato in conferenza stampa, gli argomenti trattati saranno un esame dei dati dell'economia del mare che verrà presentato e poi soprattutto una riflessione importante sulla riforma delle concessioni demaniali e poi sulla presentazione del codice della nautica. L'assessore allo sviluppo economico del Comune di Genova, Giancarlo Vinacci, ha sottolineato l'importanza dell'evento per il settore nautico. La città che sta attirando investitori da ogni parte d'Italia, da ogni parte d'Europa, per un rilancio globale di quella che è una città che ha una storia marinara, forse la più importante del mondo.